Io mendicante di luce, ho un cammino che sogna e una luna che veglia. Io ospite insonne, con il ritmo incerto dei cuori smarriti. Io cercatore ribelle, con un grido protetto da migliaia di stelle. Cammino perché chi non si ferma, che regge il cielo. Io stasera ti chiedo, vieni nel giardino, chiamami per nome, entra nella casa con le porte chiuse, cammina nella strada a riscaldarmi il cuore, vieni nel mare e riaprimi le vele. All'inizio non c'era niente, solo questa splendida pieve e la vicina canonica diroccata. È stato un tempo di lavoro anche fisico, di silenzio, di preghiera, di lettura. Capire che volevo fare qualcosa per chi, come me, stava attraversando una crisi, è venuto spontaneo e naturale. E doveva essere un posto in cui ognuno potesse sentirsi a casa. Una porta aperta e un focolare acceso, che accogliesse chiunque, senza imposizioni, senza pregiudizi, senza nessuna pretesa. Solo un posto in cui si potesse intuire che ogni crisi porta con sé un'occasione di trasformazione, di cambiamento. Isacco e Ismaele seppellirono il padre nella grotta di Macpela. Poi rimangono per un po' vicini ad un pozzo chiamato in ebraico Lakai Roi, che significa Dio ti guarda in faccia. Ecco cos'è il perdono, il coraggio di riguardarsi negli occhi, e gli occhi dicono se è vero perdono. Gesù un giorno, affaticato per il viaggio, sedeva presso il pozzo di Giacobbe. Giunge una donna samaritana ad attingere acqua. Le dice Gesù, dammi da bere. Un pozzo per tutti noi, assetati di perdono e di acqua per riprendere il cammino. Dio, rimetti in mano a tutti noi la regola dei costruttori, uno sguardo attento per ricostruire la casa per abitarvi, con la ricchezza dell'oro degli sguardi, con la debolezza del perdono. Ricostruisco la casa per abitarvi, con un angelo davanti alla porta che mi faccia entrare e uscire, che riduca il numero dei disperati e innalzi colombe sui due lati. Ricostruisco la casa per abitarvi, dove lo sguardo, l'ascolto e il respiro abbiano la forza e l'ostinazione del seme che matura,
ricostruisco la casa per abitarvi. Avrò pezzi da rimettere insieme, parole contorte e macerie da spazzare via, con amore. Porterò ciò che trovo in giro presso un'unica candela condivisa, e tutto ciò lo renderò semplice. Parti più leggero per traguardi lontani, affidandoti al cuore. Cammina finché neppure il demonio distingua il servo dal suo signore. Io stasera ti chiedo, vieni nel giardino, chiamami per nome, entra nella casa con le porte chiuse, cammina nella strada a riscaldarmi il cuore, vieni nel mare, riaprimi le vele.